Allora, siamo in diretta live. Come ogni giorno. Possibilità di una domanda attraverso una telefonata. Andiamo a salutare tutti gli amici che mi seguono da YouTube, l'amico Francesco, Emma, Massimo. Ecco, adesso abbiamo salutato Massimo stava commentando. Ciao Massimo. Ed andiamo a salutare tutti i miei follower che mi seguono da TikTok. Allora, voi potete fare tutte le domande che volete, o meglio, evitare le domande che riguardano la salute. Vietato questa live per i minorenni. Quindi solo persone adulte con seri problemi da chiedere e da fare in modo di avere una giusta risposta. Non è una live per una perdita di tempo, quindi sappiate che dietro ogni mio consulto ci sono 43-44 anni di esperienza. Munitevi di carta e penna, come dico sempre io, così durante la live io darò il numero di telefono a cui potete chiamare per un consulto in diretta live. Va bene? Chi vi sta parlando per i nuovi entrati è il Santone di Avella, personaggio pubblico del mondo della TV come Rai 1, Rai 2, Rai 3, Canale 5, Italia 1, Sky, Rete 4, quindi sono un personaggio pubblico dove ha fatto un po' la storia di quel che è la vera magia, come dicono. Io dico sempre il mondo esoterico. La magia la fanno i prestigiatori. Allora, diamo il numero di telefono, ed è il 345 630 81 72. Ripeto molto lentamente: 345 630 81 72. Il motivo che abbiamo disattivato i commenti è il seguente. Punto 1. Perdita di tempo inutilmente, perché con me tutti scrivono, ragazzini, adulti, quindi i commenti salgono continuamente, quindi è umanamente impossibile poterle leggere un commento per poter fare un consulto come la vedo io personalmente. Magari gli altri hanno tempo da perdere, quindi lo fanno. Pronto? Pronto? Sì, salve, mi dica. Salve, ti volevo chiedere se in questo periodo avrò un bambino con mia moglie. Se ci sarà un'eventuale gravidanza? Sì. Vediamo. Tenga presente che io non sono un medico, quindi per quanto riguarda
non prendere in considerazione quello che io ti dico, però ti controllo e vediamo cosa dicono le carte, va bene? Ok. Mi dici gentilmente quanti anni tieni, che segno sei? 32, Ariete. E tua moglie? Lei è Vergine, ne ha 22. Controlliamo. Allora, da questo momento fermami quando vuoi, grazie. No. Ok? E andiamo a verificare. Allora, la carta della gravidanza mi esce, eccola qua, la scritta gravidanza, quindi suppongo che ci sarà in quest'anno, perché precisamente la data non è che te la posso dare, ma nel corso di quest'anno ci sarà una gravidanza. Ok, ottimo. Auguri, auguri. Grazie, grazie. Arrivederci. Salve. In questa live, come vedete, non chiedo donazioni, chiedo solo di fare tap tap per aumentare il numerino dei cuoricini qui ed se vi va di mettere il seguo lo fate, perché è importante, così vi arriverà la notifica non appena sarò di nuovo in live, o comunque vi arriveranno le notifiche quando io pubblico nuovi video che riguardano la preghiera del mattino, perché ogni giorno abitualmente io pubblico delle preghiere di aiuto. E inoltre ogni sera, dico sempre alle ore 22, il mio gruppo di preghiera prega per voi tutti follower e vi protegge dal mondo del male, quindi vi sarà veramente di aiuto. Quindi se vi va, mettete il seguo. Tre quattro cinque 630 81 72. Ripeto, 345 630 81 72 per parlare in questa live. Per le persone che vogliono approfondire in privato per parlare del proprio problema, per capire come è possibile magari far tornare il vostro innamorato, come è possibile legare una persona a sé, come è possibile che il vostro uomo non guardi altre donne, allora in privato ne possiamo parlare con calma e con molta serenità. I consulti in privato costano 30 euro. I consulti in privato. In questa live non dovete pagare niente, è tutto gratis. Si va a fare una domanda alle carte e ci sarà una giusta risposta. Allora, dico sempre in ogni mia live di fare attenzione a chi vi fate consultare. Perché dico questo? Dico questo perché ci sono in giro tanti cartomanti improvvisati che si mettono qui su TikTok con le carte in mano per prendere i follower. Non va bene, perché voi
Voi per un consulto gli date la vostra data di nascita, che è una cosa molto pericolosa. Pronto? Pronto, salve, potevo sapere un pochino in generale sulla mia vita? In generale ci vuole una mezz'oretta, signora, non è possibile in pochi minuti. Quindi per un consulto in generale molto approfondito, l'ho detto poc'anzi, si effettua un consulto in privato al solo costo di 30 euro. In questa live invece può fare una domanda. Vabbè, se va bene a livello lavorativo. Lei già lavora, vuol sapere se andrà bene nel futuro. Sì. Quanti anni c'ha lei, signora? Io 51. È del segno? Che segno è, signora? Signora? Sì, pronto? Mi sta a sentire, signora, lei? Sì. Pronto? Pronto? Vabbè, la signora ha tempo da perdere, facciamolo farlo perdere a qualche altra parte. Arrivederci signora, mi dispiace. Allora, linee libere 345 630 81 72 per coloro che vogliono parlare in questa live con il maestro Cleo. Dicevo, pronto? Mi è caduta la linea. Signora, lei però no, l'ho staccata io perché lei non mi dà ascolto. Ah, ok, no, non so che cosa ho toccato nel telefono. Ecco, allora lei mi sta a sentire adesso? Sì. Mi deve dare la sua età, il suo segno zodiacale. Il 10-09. No, signora, la sua data di nascita non mi interessa. Lei mi deve dare la sua età, il suo segno zodiacale, perché sa quanta gente ci stanno ascoltando e ascoltano la sua data di nascita? Ah, ok. Allora, 51 E se lei anni. ha un nemico in ascolto, sulla sua data di nascita si può fare qualsiasi fattura. Ah, Capito? beh. Quello che non dovete fare quando chiamate i cartomanti? No, io non chiamo nessuno. Lo dico perché mi ritengo un serio professionista. Allora, quanti anni c'ha lei? 51 anni del segno della Vergine. Perfetto. Da questo momento in poi io prendo le carte, lei mi fermi quando vuole. Ok, va bene. Ok, un attimo solo. Allora, signora, lavorativamente ci sono state delle difficoltà anche economicamente, però Sì. le posso dire, questo è dovuto anche perché lei intorno a lei c'ha un po' di malvagità, c'ha un po' di persone invidiose, false, che le creano fastidi. Abbastanza, sì. Però le carte mi dicono che ci sarà un ottimo futuro lavorativo per lei. È un progetto lavorativo che lei vorrebbe vedere realizzato, si realizzerà. Auguri, signora. Grazie. E sente, ma mi può dare il numero da privato? Quello così che lei ha, se... il numero che ha fatto adesso, signora. Ah, questo qua, sempre. Sì. Se la devo chiamare... ok, ho capito. Arrivederci. Grazie, buona giornata. Andiamo a salutare l'amico Francesco Magro da YouTube che dice buon pomeriggio maestro Cleo. Ciao Francesco. Salutiamo Emma, un attimo in linea. Salutiamo Emma Sherry che dice ciao Cleo, buon pomeriggio, grazie. L'amico Francesco dice maestro in generale dorme a quest'ora. Ti sei imparato anche tu, eh? Alcuni sembrano scendere dalla luna ma non okay. Francesco,
Ogni capa è un tribunale. Pronto? Pronto? Sì? Buonasera, volevo sapere in amore. Sì. Gentilmente quanti anni c'hai? 42. Del segno? Vergine. E c'hai una compagna? Un ex, quindi era, diciamo, sì e no, una compagna. Ah, quindi tu vuoi sapere se torna la tua ex moglie o trovi qualcun altro? O con la mia ex compagna. Ah, con la tua ex vuoi sapere se torna? Sì. Dammi la sua età e il suo segno zodiacale. 24 pesci. Fermami quando vuoi. Ok. Mi devi fermare. Ok, sì. Ah, ok. Chiedo scusa. Prego. Ma è da tempo che è andato via la tua compagna? Un po'. Tra fine anno, diciamo. No, sinceramente non vedo un ritorno. No? No, le carte non mi danno il ritorno. Ok. Mi dispiace. Va benissimo, grazie mille. Arrivederci. Allora, dicevo poc'anzi che la magia esiste, io ci credo alla magia, quindi quando voi date la vostra data di nascita a questi cartari, cosa succede? Che la vostra data di nascita la sentono tante persone e tra tanta gente ci può essere chi vi può fare del male. Pronto? Buonasera. Buonasera, prego. Buonasera, maestro. Buonasera. Sì, la sento, buonasera signora. Allora, buonasera, io ho 59 anni e volevo sapere, sono del segno del Sagittario. Sì. Qual è la domanda che lei mi fa? Sono del segno del Sagittario, volevo sapere se c'è un ritorno. Con? Volevo sapere se è un ritorno. Sì, con la data di nascita e il segno zodiacale. Allora, la data di nascita di lui? Sì, è chiaro. No, la data di nascita. Anni e segno zodiacale. Allora, io ho 59 anni. Sì, signora. 59 anni, Sagittario. E qua ci siamo. Lui? 62. Lui 62 anni, Toro. Da quando è andato via? In verità l'ho lasciato io per un litigio banale. Da quanto tempo? È un mese. Mi fermi quando vuole, signore. Mi dica Cleo stop. Ok. Cleo stop. Perfetto, un attimo. Grazie. Prego, signore. Allora, mi stia a sentire, questa persona intanto ha fatto una nuova conoscenza, ma ancora non sta con nessuno, Una conoscenza che sta praticando, diciamo, no? Per quanto riguarda il ritorno con lei,
lo vedo indeciso, a parte che è un uomo molto orgoglioso, signora. Lui è sposato, Sì, io sono vedova, sì. quindi questa persona che lui vede dovrebbe essere la moglie. Io le dico quello che mi dicono le carte. Io amo dire la verità. Lei ci ha azzeccato e purtroppo c'è questa Quindi è molto orgoglioso e in questo momento non vedo che lui possa tornare, però è nei suoi pensieri, signora. Lei è nei suoi pensieri, ma non vedo un ritorno al momento. Ho capito. Va bene? Io la ringrazio infinitamente, veramente, io la seguo da tantissimi anni, veramente. Grazie. La seguo da tanti anni. Tante cose, a presto, grazie, buonasera. Buonasera signora, arrivederci. Allora, per consulti di approfondimento potete chiamare in privato al solo costo di 30 euro, potete chiedere più, cioè potete fare più domande per approfondire sul vostro problema. Vi ricordo che si può intervenire in qualsiasi momento per legare una persona oppure per far tornare il vostro uomo, la vostra donna. Però bisogna prima capire e sapere. Pronto? Sì, buonasera. Buonasera signora. Volevo sapere un po' sulla vita sentimentale. Quanti anni c'hai? 59. Del Dei se? gemelli. Sì. Lui? No, cioè non c'è nessuno. Ah, quindi dobbiamo vedere se trovi l'anima gemella. Esatto. Vediamo subito. Allora, da questo momento io prendo le carte per te e appena ti fa comodo mi dirai stop. Ok. Stop. Ok, un attimo solo. Allora andiamo a ripetere il numero di telefono 345 630 81 72. Ripeto, 345 630 81 72 per parlare in questa live con me. Allora, te sei una persona che quando si innamora dall'anima, dal cuore meglio dire, però questo tuo grande amare, questo tuo grande amore che hai dato, si è quasi sempre trasformato in malvagità nei tuoi riguardi. Perché io vedo in te una persona che ha versato delle lacrime, sempre con ragione, ha avuto discussioni con la propria persona che ha incontrato nel passato e nei tuoi pensieri c'è sempre quella paura, quel blocco di ricadere negli sbagli. Quindi cosa succede? Che hai perso la fiducia negli uomini, però da soli non si può stare. E sei in cerca di una persona che ti possa donare tante coccole, tanto amore, tanto affetto. E io ti dico che questa persona la troverai, perché mi esce la carta della coppia, eccola qua, ma devi aspettare il mese di luglio. Tutto il mese di luglio tu incontrerai quest'uomo che ha un anno meno di te
ed è una persona di carnagione chiara. Va bene. Va bene? Ok, grazie mille, molto gentile. Arrivederci. Arrivederci. Live di cartomanzia col maestro Clay Santoni di Avella, di massima tranquillità, serenità e positività, perché io emano positività. Pronto? Pronto, buonasera, sono la signora Patrizia. Signora Patrizia, buonasera, mi dica. Senta, io volevo sapere qualcosa sull'amore, se troverò l'amore. Vediamo. Sono del Capricorno e ho 49 anni. Ok, vediamo subito. Allora io prendo le carte per te, appena poi mi dirai stop. Ok. Stop. Ok, un attimo solo. Allora, te hai passato dei brutti momenti a carattere sentimentale. Sì. C'è una persona che tu, siamo chiari, ci tiene ancora e magari tornasse da te, magari. Ma non tornerà, non tornerà. Però ti posso dire che invece tu conoscerai una nuova persona, perché nel passato c'è stato troppa agitatezza intorno a te, troppa, diciamo, diciamola tutta, c'è stata una terza persona, una donna che ha ostacolato molto questo rapporto e te l'ha portato via. Viva la Sicilia! Viva la... Prego? Dico, davvero c'è stata una donna che questo rapporto me l'ha portato via? Sì, garantito. Adesso incontrerai una persona che indossa un tipo di divisa, eccolo qua, e sarà la persona ideale, perché tu sei una persona dolcissima, una persona veramente che sa dare tanto in amore. Sì, questo è vero. Ti faccio i miei complimenti. La ringrazio. Va bene? Ok, la ringrazio, buona serata. Buona serata a lei. Allora, ecco, alcune mie frasi le utilizzai nella vita, ma alcune frasi ancora non le dico, però lo sai, Francesco? Io alcune frasi che diciamo che in TV. Buonasera, un attimo solo. Che io in TV le dicevo sempre, era diventato un tormentone. Allora, una era o must svelare do bancarella, il maestro si vede della scrivania, e l'altra era a schiattare come schiattano i pomodori. Devono schiattare come schiattano i pomodori. La signora ride, pronto? Pronto, buonasera maestro. Buonasera signora. Senti, io vorrei sapere, io sono una bilancia, Sì. 46, se oro 54 e sincero. Non ho capito la domanda. Vorrei sapere se è sincero questa persona nei miei confronti. Sì,
Mi dica quanti anni c'ha lui, che segno è? Toro 54. E lei? Bilancia 45. Vediamo se è sincero, se lei si può fidare. Allora, io prendo le carte per lei mi dica stop non appena possibile. Stop. Ok. Stop. Sì, signora, un attimo solo. Lei nei confronti di questa persona è molto, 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 molto disponibile. Questa persona è molto disponibile. Lei, signora, lei nei confronti di questa persona, nei confronti di questa persona, io vedo che è molto, molto disponibile. È una persona che cerca sempre di un qualcosa. Lui? Sì. Allora, nei suoi riguardi, nei vostri riguardi, non vedo, devo essere molto sincero, non vedo quella troppa disponibilità di sincerità. Ha capito? Sì. Perché mi esce la carta del diavolo. Quando esce questa carta sta a indicare sempre il male, signora. Quindi al suo posto io mi riguarderei, va bene? Sta giocando il privatore. Esatto. Arrivederci. Allora, per consulti di approfondimento potete chiamare sempre lo stesso numero privatamente, il costo è di 30 euro per approfondimenti e per un consulto completo, ok? Perché questo è il mio lavoro, è il mio pane ed come vedete mi comporto molto professionale. Non è un giochetto, utilizzo questa live per farvi capire l'importanza della vera cartomanzia, una vera lettura di carte. Quindi non sto qui per prendere i follower, è chiaro? Sia ben chiaro, non sto qui per prendere i follower, sto qui per dedicarmi un'oretta al giorno a tutti voi, o meglio i miei seguaci. Degli altri poco me ne frega, perché sono il popolo dei commenti, vanno a commentare, vanno a scrivere, quelli lì sono una perdita di tempo e preferisco non averci a che fare. Allora, in mia compagnia fino alle ore 16:45 prima. Per parlare con me in questa live il numero è 345 630 81 72. Non chiedo donazioni, non chiedo assolutamente niente, qui è tutto gratuito. L'unica cosa che vi chiedo è di fare un minuto di tap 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 tutti uniti per arrivare a 10.000 cuoricini qua.
il numero dei cuoricini, portiamolo a 10.000. Facciamo in modo che questo mio profilo possa diventare un qualcosa di grande. Grazie di cuore. Grazie di cuore a tutti, veramente. Allora, 345 630 81 72. Ripeto lentamente, 345 630 81 72. Allora, sospetto spam. Agganciamo. Anche questi qua devono lavorare, fanno telefonate per trovare i clienteli. Pronto? Pronto? Sì. Buonasera, mi chiamo Giuseppe. Giuseppe. Io ho 52 anni e sono del Leone. Sì. Abbassi il volume, Giuseppe. Sì. Ok. Allora, qual è la domanda che fai alle carte? Volevo sapere se trovo un altro lavoro. Se trovi lavoro? Sì, un altro lavoro. Questo non mi soddisfa più. Vediamo subito. Allora, da questo momento in poi dimmi stop quando vuoi. Ok. Ok, stop. Perfetto, un attimo solo. Allora Giuseppe, tu avrai un nuovo lavoro, troverai un nuovo lavoro con l'aiuto di una persona che conoscerai o già hai conosciuta, però è fuori zona tua, capito? Non è nella tua stessa città, ma è fuori. Quindi è da valutare questa cosa. Quindi ci sarà con sicurezza e sarà anche un buon lavoro che ti farà veramente gioire. Ok? Auguroni. Grazie. Auguroni. Allora, 345 630 81 72. Il maestro Cleo tenervi compagnia fino alle ore 16:45 minuti primi, ogni giorno dal lunedì al sabato. Pronto? Pronto, buonasera. Buonasera signore. Volevo fare una domanda da parte di mia sorella. Prego. Mia sorella 52, cancro. Sì. Volevo sapere se gli hanno messo la casa all'asta, se riuscirà a riprendersela. Allora, da questo momento in poi mi dica stop quando lo desidera, signora. Va bene. Stop. Perfetto, andiamo a verificare un attimo, signora.
Allora, signora, sua sorella riuscirà in un modo a recuperarla, però si deve dare da fare già subito perché ha bisogno di riaccumulare un po' economicamente per poterne entrare di nuovo in possesso. Mia sorella ha l'aiuto del figlio, però mi piace un pochino la situazione ingarbugliata. Sono queste signora, sono sempre situazioni ingarbugliate, quindi la deve far comprare al figlio. Sì, però sì. Il figlio non sa come deve uscire questi soldi. E appunto le dicevo, io gliel'ho detto, vi ho detto già prima, bisogna che agisca subito per riaccumulare un pochettino il denaro per poter intervenire, capito? Il denaro c'è, solo siccome per le uscite delle entrate ci sono un pochino di problemi, però l'acquirente c'è che è il figlio, e allora, capito? Non c'è nessun tipo di problema, all'asta si presenta il figlio e compra il figlio. La ringrazio molto. Capito? Ne avevo bisogno questa parola di conforto. Ma non si preoccupi, signora, Dio è grande, non si preoccupi. Va bene, gentilissimo sempre, la prego tutti felice. Grazie, signora. Un buon pomeriggio, grazie di cuore. Un bacio, signora, arrivederci. Grazie. Queste sono belle telefonate, non di quelle ragazzine. Pronto, voglio sapere il mio ragazzo se mi vuole bene, il mio ragazzo se mi tradisce. Andate a giocare con le bamboline, andate a giocare con le bamboline. Pronto? Buonasera. Buonasera. Sono la signora Giovanni Spagnoli. Uè, la signora Rosaria. Come state? Bene, signori, quando senta voi mi ripiglia sano sano. Perché quando mi capi partono guaglione 20 anni. Magari. Ma bella, fresca, bella. Signor, non mi facete ricordare i 20 anni miei. Bello. Ti devo dire una cosa, ho chiamato all'avvocato e quando c'è arrivato, mi dirà l'occhiata. Vediamo subito. Sì, anni sempre 60. Sì. Mi ricordo pure dai. Fermatemi quando volete, signora Rosa. Posso chiamare, non posso fastidio. No, non vi preoccupate. Fermatemi. Basta. Allora, sì? Siamo qua, aspettate, vediamo. No, non sto ascoltando. Sì, mi esce la carta dei soldi, guardate qua, la carta del denaro, vedete? Quindi è tutto pronto. E vabbè, ma chi l'avvocato da un lavoro suo, quindi sta qua, vedete? La sicurezza ci sta, il denaro ci sta, quindi dovete solo attendere. Allora che io faccio una bella telefonata. Come no, mi fa piacere. Ci pigliamo un babà e un caffè. Perché signor siete troppo bello. Wow, è chiaro. Posso fare una domanda? Ti faccio pure il reddito. È stato acquisito poi il valore. Sì, ma mi usciti sì però, mo vediamo subito. Il reddito cittadinanza. Allora, fermatemi subito quando volete. Basta. Trionfo è successo, tutto a posto, accettato.
Auguri. E voi che dici, ti passo 2 mesi io faccio la pensione che avessi soldi? Signor, quando succedono queste cose, pigliano con molta leggerezza, con molta calma, per motivi loro. Voi dicete l'importante è che vedete i soldi. L'importante è che vi dà, ma vi danno sto mese, un mese che tra sempre loro vanno. Va bene, sentiamo alla prossima. Signora, un bacio forte. Pure a me, buona serata. Arrivederci, arrivederci. Buona giornata, arrivederci. Salutiamo la signora Rosaria e tutti i quartieri spagnoli a Napoli. Allora, le linee sono libere, 345 630 81 72. Per consulti di approfondimento in privato il costo è 30 euro. Pronto? Sì, pronto, buonasera. Buonasera, prego. Sono Emanuela. Sì, Emanuela. Sì, volevo sapere se va tutto bene. Se va tutto bene cosa? In amore? Sì, in amore. Mi dai la tua età e il tuo segno? Sì, 6 1977, sono gemelli. Non date mai la data di nascita, può essere pericoloso. Lui invece quanti anni tiene, che segno è? Lui ha 54 anni e Acquario. Perfetto, un attimo. Fermami quando vuoi. Allora, ascolta. Lui ci tiene a te. Vedo un periodo di stanchezza in lui, perché ha alcuni pensieri per la testa, alcune cose da risolvere e quindi sta un pochettino, diciamo, raffreddarsi un po' nei tuoi confronti, ma non perché non ci tengo o non ti vuole bene, è solo perché c'ha alcuni problemi da risolvere. Ti risulta? Sì, Quindi è un rapporto favoloso, auguroni. Okay. E poi volevo sapere un'ultima cosa. No. Stasera... Ho una sola domanda. Sì, ok. Una sola risposta. Per approfondimento in privato a solo costo di 30 euro, ok? Ok, grazie. Arrivederci. Buonasera. 345 630 81 72. In mia compagnia fino alle ore 16:45 minuti prima. Se gentilmente tutti uniti facciamo tap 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 e portiamo questo numerino a 10.000. È importante per far crescere questo profilo. Questa è l'unica cosa che vi chiedo. Mentre gli altri vi chiedono donazioni, io non chiedo alcuna donazione. Se potete fare tap tap, se la coscienza ve lo dice, fatelo. Se no, non è nessun tipo di problema. Pronto? Ciao Cleo, buonasera. Buonasera. Io ti chiamo per chiederti qualcosa in generale sull'amore. Il generale a quest'ora sta riposando. Allora, vediamo se incontrerò poi qualcuno, dai. Ecco,
ripeto, per consulti in generale, il generale ti risponde in privato. Allora, quanti anni tieni, che segno sei? 40, Scorpione. La domanda è se trovi un nuovo innamorato? Sì. Perfetto. Fermami quando vuoi da questo momento in poi. Ok. Perfetto. Un attimo solo. Hai ricevuto nella tua vita, carattere sentimentale, parliamo, un bel po' di falsità. Hai avuto anche difficoltà in famiglia, con cattiverie, via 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 via. Vabbè, io ti dico quello che le carte mi dicono. No, è vero, è vero. È vero? Sì, sì. Ah, so ancora indovinare io. Sì, bravo, sei bravo. Ed ti dico che le carte mi danno la sicurezza nel futuro a carattere sentimentale. Incontrerai una persona nuova, una che tu non conosci ancora, che sarà un bel cammino, credimi, un bel cammino sentimentale. Questa qui la incontrerai tutto il mese prossimo, giugno. Magari ti faccio sapere però. Sì, no, ma tu appena la incontri mi chiami, così controlliamo se è lui. Sì, salvo il numero. Va bene? Grazie davvero. Ciao bella, ciao da parte mia e da parte del generale. Arrivederci. Che sta sulla collina quella. Un bacio grande, ci sentiamo il mese prossimo. Ciao bella, ciao. Ciao caro, ciao. Allora. 345 630 81 72, ripeto 345 630 81 72. Pronto? Pronto maestro, buonasera. Sono Buonasera. Giuseppina, chiamo da Massa Carrara. Mi dica. Mi sente? Sì, mi dica. Senta, io l'ultima volta vorrei sapere qualcosa in più sull'amore. Ecco. Qualcosa sull'amore. Sull'amore, sì. Allora, quanti anni tieni? Che segno sei? Sono del Toro, ho 53 anni. C'è un lui? No, non c'è nessuno, sono Quindi single, infatti. dobbiamo vedere, è meglio soli che mal accompagnati. Mal accompagnati, sì. Andiamo a vedere se incontriamo la persona giusta. Fermami quando vuoi. Sì. Top. Ok. Allora, le carte mi danno un futuro sentimentale tutto nuovo, però devi toglierti dalla testa
i soliti pensieri rivolti alla solita persona. Non ce l'ho più. Lo so, ma ogni tanto compare nella tua mente. Quindi liberi la mente totalmente da questa vecchia storia, perché mi esce il trionfo e il carro della fortuna. Queste due carte qua stanno a indicare sicurezza in amore, eccola qua anche la carta dell'amore. Quindi incontrerai la persona ideale, però devi aspettare ancora un po'. Quanto, maestro? Nel corso di quest'anno, con precisione non mi esce, se no te l'avrei detto, ma nel corso di quest'anno incontrerai la persona ideale che fa per te, credimi. Ma non si può sapere niente in più su questa persona? Gioia mia, fa così, tu appena incontri questa persona, Sì. mi chiami e noi controlleremo se è lui quello che noi abbiamo visto. Capito. Ok, va bene. Va bene? Va bene. Volevo sapere qualcosa in più, ma... Ma in più, carissima amica mia, in più in questa live abbiamo disponibile pochi minuti a persona. Lo dico sempre, se volete un consulto completo, più approfondito, lo eseguo nel privato al solo costo di 30 euro. Chiaro? Quindi chi si accontenta gode, chi non gode non si accontenta. Va bene, maestro, la ringrazio. Arrivederci. Una buona serata. Arrivederci. Grazie, arrivederci. Gli altri sono capaci di dirvi tante stronzate. Io amo dire la verità e i miei consulti sono veritieri. Quando dico quello è. E lo dimostrano le tante persone che mi chiamano e mi ringraziano in live. Pronto? Pronto? Prego. Siamo da Campobasso. Campobasso, bellissimo posto. Sì. Tanti anni fa avevo lo studio lì a Campobasso, nei pressi della caserma della scuola dei carabinieri. Gli allievi. Sì. Allora, dimmi. Io ti chiamo per il lavoro. Sì, vuoi sapere se trovi lavoro? No, ce l'ho, però vorrei sapere... Sì. Vorrei sapere? Vorrei sapere più o meno come va. Ah, ok, se andrà bene, va bene. Allora, quanti anni tieni, che segno sei? 24 Sagittario. Vediamo subito. Fermami quando vuoi da questo momento in poi, grazie. Stop. Perfetto, un attimo solo. No, le difficoltà che si sono presentate da poco a questa parte andranno a sciamare. Ciò vuol dire che ci sarà un giusto periodo fatto di successo, quindi ti riprenderai alla grande. Auguri. Grazie. Arrivederci. Arrivederci. Allora 345 630 81 72 in mia compagnia fino alle ore 16:45 primi. Allora fate sempre tap, aumentiamo i cuoricini, questo numero portiamolo a 10.000 almeno.
Pronto? Pronto? Ciao, piacere Rossella. Ciao Rossella, Ciao, posso una domanda? prego. Ti volevo chiedere di un ragazzo. Sì? Volevo sapere se mi scriverà, se farà qualcosa. Quanti anni c'hai? Che segno sei? Allora, io ho 25 anni e sono dello Scorpione. Lui? Lui ne ha 29 ed è dello Scorpione anche. Vorrei sapere se, tipo una domanda, se per esempio entro fine mese mi scriverà un messaggio, farà qualcosa nei miei confronti. Se si farà avanti comunque, dai. Sì, per ora non ci parliamo. Va bene, fermami quando vuoi. Fermami quando vuoi. Ok. Ok, ti puoi fermare. Perfetto, un attimo solo. No, non farà alcun passo. Ok, nemmeno più in là farà qualcosa. Toglietelo dalla testa, non farà alcun passo. Ok, quindi non mi scrive niente, zero completamente. Esatto. Tu vedi che ha qualche altra o veramente... Non gli interessi, Ok, capito? ok, comunque non ha altre. Al momento Era no. una mia... Ok, va bene, grazie. Arrivederci. Arrivederci. Allora vi ricordo che il sottoscritto riceve anche da vicino in provincia di Caserta, sempre su appuntamenti, e mi reco a domicilio in tutto il mondo. Pronto? Buonasera, sono Francesca. Buonasera Francesca. Buonasera, le chiedo una domanda. Volevo sapere se ci sarà un ritorno col mio ex. Allora, anzitutto da quanto tempo è andato via? Da ufficiale 1 anno e qualcosa. Andiamo a verificare. Sì, qual è la data di nascita? Mi devi dare non la data di nascita, io ho sempre... Allora, l'età è il segno zodiacale, la vostra data di nascita non la dovete mai dare, perché si può fare qualsiasi schifezza. Ok, allora io sono Leone. Sì. E poi cosa vuole sapere? La sua età. La mia età ho 49 anni, mentre lui è Bilancia e ce n'ha 48. Perfetto. Da questo momento in poi mi fermi quando vuole. Stop. Perfetto. No, le carte non mi danno alcun ritorno. Questa persona la vedo a conoscenza con un'altra persona. Sì, vero. Però il ritorno le carte non me lo danno. Ok. Va bene? Ma c'è cioè, potrebbero, diciamo, cambiare più, diciamo, le carte tra qualche mese, magari. Allora, mi stia a sentire. Sì. Quello che io le sto a dire Sì. è garanzia, è risposta sicura. Okay. Se lei ha fatto qualche lavoretto per farlo tornare, le stanno a dire di aspettare, la stanno a prendere per il culo. No, Okay. signora, Sì. lei sta parlando col santone di Avella, Okay. non con uno qualsiasi, capisca. Sì. Il ritorno
Non c'è. Ok, Arrivederci. grazie, buonasera. Prego. Non fate le furbette con me perché io so tutto, di ognuno di voi, io so tutto. Basta che parlate, attraverso la voce so tutto. Non sono un cartaro che vedete su TikTok. Sono un professionista. Pronto? Pronto, buonasera. Buonasera a lei. La ringrazio di avermi risposto. Mi chiamo Anna. Prego, Anna, figurati. Mi dica. Niente, vorrei sapere quando avrò le mie soddisfazioni sul mio ex. Se avrai le tue soddisfazioni, quando Sì. questo non te lo posso dire, ma se avrai, se ti Ho prenderà. posto male la domanda, scusami. Prego? Ho posto male la domanda. No, ma scusami. si figuri. Se un giorno avrà le sue soddisfazioni, come no? Allora, mi dica gentilmente quanti anni tieni, Anna? Io 35 anni e lui 47. Tu Io sono Ariete e lui è Sagittario. Ok, fermami quando vuoi da questo momento in poi. Ok. Stop. Perfetto. Avrai le tue soddisfazioni perché ricordati, esiste il karma. Chi fa del male riceve male, torna sempre indietro, è un po' come il boomerang. Quindi questa persona soffrirà tanto, un giorno lo vedrai soffrire, ti prenderai le tue soddisfazioni. Vabbè che tanto stiamo in mano di legge. Sì, vabbè, quello la legge fa il suo corso e la legge della natura fa il suo corso. Capisci cosa intendo? Quindi avrai le tue gioie, credimi, ti prenderai le tue soddisfazioni, entrambi i casi. È molto lontano questo. Sono cose che vanno per le lunghe, carissima amica mia. Mamma santa. Ok? Va bene, ti ringrazio molto. Ti abbraccio, Anna, ciao, stammi bene. Ciao. Allora, le linee ritornano libere. 345 630 81 72 per chi vuole parlare con il maestro Pippo. Pronto, buonasera. Pronto, buonasera. Prego. Mi chiamo Loredana. Sì. Volevo fare una domanda. Prego. Sto facendo una separazione. Sì. Volevo sapere come andava Perfetto. a finire. Allora, quanti anni tieni? Che segno sei? Io ho 42 anni, sono Acquario. Lui? Franco ed è Ariete. Anni? 40. Ok. Allora, dimmi stop appena sei pronta, vai. Ok. Stop. Ok. Allora, vi ricordo a tutti voi che per consulti di approfondimento in privato al solo costo di 30 euro potete chiedere tutto quello che volete senza limiti di tempo. Allora,
andrà a finire molto molto bene, quindi non avrai alcun problema, carissima amica mia. Le carte... Ok, non mi fa ostacoli, diciamo che... No, perché siccome vuole essere libero da ogni cosa, libero da ogni cosa, da ogni situazione, quindi non ti andrà a ostacolare più di tanto. Ok. Perché c'è qualcun'altra che glielo impone. Qualcun'altra? Sì. Posso sapere chi potrebbe essere o... No, è un'altra donna. Un'altra donna. Ah. Ok. Ok? Va bene. Grazie mille, maestro. Ti abbraccio, arrivederci. Un abbraccio, arrivederci. Vi ricordo che mi occupo anche di legamenti d'amore e ritorni d'amore, quindi per saperne di più contattatemi in privato e vi darò istruzioni di come è possibile far tornare il vostro uomo o la vostra donna. Logicamente. Pronto? Buonasera. Buonasera, prego. Siamo da Campobasso. Sì? Vorrei sapere come andrà a finire l'amore con il mio ragazzo. Quanti anni tieni? Che segno sei? 18 pesci. E lui? 24 Sagittario. Vuoi sapere se andrà avanti questo rapporto o finirà? Sì. Va bene. Salutiamo l'amica Letizia Milazzo. Ciao Letizia, un bacio forte. Luisana, non accetto videochiamate, non ho tempo da perdere. Se vuoi mi chiami in live, va bene? Grazie. Fermami quando vuoi, Gioia. Non accetto video live. Ma tu speri che questo ragazzo un giorno cambia carattere? Sì. Questa è la tua speranza? Sì. Lo so. Ricordati, chi nasce quadro non può morire squadro, nel senso, sta persona ha un suo carattere. Tu sei una ragazzina dolce, molto coccolona, disponibile in tutto. Questa persona invece viceversa ti vuole tenere lì come un soprammobile e gestire la tua persona. È vero o sto a dire bugie? Più o meno. Più o meno, eh? Allora, questo rapporto, se andrà avanti perché lo vuoi tu, se andrà avanti perché ti accontenti, e quindi pur di avere quest'uomo vicino tu soffrirai. Quindi andrà avanti, ma solo perché lo vuoi tu. Va bene. Sei contenta? No. Ai ai ai, buona serata. Grazie, arrivederci. Ma perché vi inguaiate la vita? Non vi inguaiate la vita per l'uomo sbagliato. La vita è così bella, ma anche breve. Credetemi, è breve. Pronto? Sì, salve, buongiorno maestro. Salve, mi dica. Salve, volevo chiederle una domanda. Sì. Vede un po' il futuro nella relazione attuale o vede comunque una rottura? Mi dai allora, io ho 28 anni a Leone, Sì.
Lei 26 Leone. Vediamo subito. Fermami quando vuoi. Ok, fermo. Perfetto. Per me questa relazione attuale non andrà avanti, credimi. Non vedo sincerità, vedo inganni e bugie. Quindi io suppongo che tu un giorno conoscerai una nuova persona, ma non sarà questa qui. È un rapporto che non può mai andare avanti, credimi. Non è per te. Va bene. La ringrazio, gentilissimo maestro. Arrivederci. Prendiamo l'ultima telefonata. Che dice Francesco? Maestro, incredibile, alcune persone sono consapevoli di soffrire e vogliono a tutti i costi quella persona. Le storie di cronaca non insegnano niente, mi sa. Hai ragione, carissimo Francesco, hai perfettamente ragione. Io lo dico sempre, quando succedono queste cose che muoiono le donne e vengono ammazzate, un po' lo vogliono anche loro, capisci? Perché se tu vedi che quell'uomo non fa per te, ma mandalo a fanculo, napoletanamente parlando, invece no, lo vogliono a tutti i costi. Poi succede l'irreparabile. Pronto? Sì, pronto, buonasera. Buonasera, prego. Allora, io la sto scrivendo su TikTok, volevo fare una domanda. Prego. Quanto riguarda, io lavoro in albergo, ho 3 colleghi insieme a me, voglio vedere io in questo albergo e queste colleghe adesso mi voglio vedere un po' come stessa in questa situazione. Se lei si può fidare, lavorativo. Se si può fidare in questo gruppo lavorativo. Sì, e poi voglio vedere, può essere pure che sono io che sono fatta sbagliata, non lo so. Vediamo, allora lei quanti anni ha, che segno è? Io sono dell'Aquario e ho 58 anni. Mi fermi quando vuole, grazie. Sì, no. Perfetto. Allora, diciamo che vedo troppa ipocrisia nel campo lavorativo. Quindi un po' di falsità sotto ce n'è, ma io chiamerei più invidia che falsità. Capito? Ma da tutte e 3 o sono io che sono fatta male? No, lei non è fatto male, lei avverte queste sensazioni, quindi avverte queste cose. Due di loro con sicurezza sono invidiosi e così via, un altro invece non tanto. Quindi faccia il suo percorso, faccia il suo lavoro, se ne frega e vive la sua vita a modo suo. Ma non è che mi daranno problemi? No, è solo l'invidia, è solo una cosa di antipatia. Purtroppo non possiamo essere simpatici a tutti.
E per quanto riguarda i datori di lavoro, loro come mi tengono come persone. Io vedo sotto a questo aspetto qua vedo la tranquillità, perché lei è una persona che si fa valere. Ok? Grazie. Arrivederci. Buona serata. Ciao. Arrivederci. Ed era l'ultima telefonata. L'ultima telefonata, basta, stop, mettiamo a posto le carte nell'apposita custodia ed andiamo. Allora, stop con le telefonate, stop. Andiamo a salutare gli amici di YouTube, che io ringrazio veramente di cuore, ed salutiamo l'amico Massimo, l'amico Francesco, Amma Scheri, Letizia, quindi un saluto a tutti quanti voi ragazzi, a domani alla stessa ora, un bacio. Usciamo dalla live di YouTube